Tutto il Monte Grappa deve essere riconoscibile come destinazione turistica unitaria. È questo il senso del patto firmato tra IPA Terre di Asolo e Monte Grappa, Consorzio Dolomiti Prealpi e Unione Montana Bassanese. I tre organismi gestiscono i rispettivi marchi d'area turistici e ora pensano a una promozione unitaria della riserva MAB UNESCO, riconoscimento arrivato nel 2021. Noi rappresentiamo le Dolomiti Bellunesi, ma siamo qui per sostenere un progetto che non vede confini territoriali per il turista e quindi ci porterà a concepire delle strategie insieme ai nostri colleghi che speriamo ci portino a creare una nuova identità forte all'interno della regione del Veneto. Sicuramente una strategia che può rilanciare questo importante patrimonio, che è un patrimonio sì dei nostri territori, ma un patrimonio nazionale, il Monte Sacro alla Patria, che sicuramente merita una maggiore valorizzazione. È un territorio che intanto deve avere una voce sola, non possiamo pensare che il Grappa venga rappresentato solo da una parte di una o dell'altra provincia, dobbiamo essere uniti per fare una vera promozione a favore della montagna del Grappa e per questo c'è bisogno di un coordinamento importante che da Bassano a Val Brenta passi per Asolo e arrivi fino al Feltrino. Il Monte Grappa è già noto nel mondo per motivi storici, sportivi e naturalistici, ma serve una spinta in più. C'è bisogno di consapevolezza e senso di identità, di appartenenza delle comunità, creazione di servizi e trasformazione quindi del territorio da una destinazione bellissima, piena di attrattività, come dice lei, per il turista e lo sportivo, ad un centro anche organizzato in termini di servizi e che richiede la collaborazione di soggetti pubblici e privati. Questo è già un disegno importante perché permette di attirare fondi, ma come ho detto anche prima permette di fare una promozione unica su tanti mercati turistici. È una montagna che piace ai molti turisti che la frequentano durante il corso dell'anno e sicuramente oggi, unendo le forze di tre territori, sapremo rilanciare questa immagine non solamente a livello nazionale ma anche a livello internazionale, sfruttando ovviamente il riconoscimento MAB UNESCO.